Ringrazio solo di Pollo Che ti ha soldi da 6 anni Dov'è Pollo? Pollo 77 mesi Sei un Io posso parlare a Carbonà Ma c'è qualcuno di Meolo O di Catron O di Musile di Piave O di Quarto Daltino C'è qualcuno nella zona Che prende la macchina e viene qui e mi cucina E mi dà un bacino sulla fronte e mi dice Buon appetito Polone King C'è qualcuno? Veneto, Gesboro Io ti posso fare una pasta Delle acciughe di Cristo Io sono di Pollo Troppo lontano 10 minuti massimo di macchina Se no mi sento in colpa Barcellona non va bene Per il conto E mi prendo il treno C'è un bel sondaggio Perché per le regioni che ti seguono E mi servirebbero 20 voti Noi ne abbiamo 5 Secondo me Secondo me Secondo me Nord, Mid o Sud Io ci metto 11 ore Buono Di Tokyo non va bene ragazzi Mid e sud No, Mid e Mid Mid e Mid Chi bandiamo? Udier Stavo pensando Un raduno che ho fatto a Civita Nova Marche Quando agli inizi Mi avessi cazzato Mi avessi cazzato Dove è vero? Verrebbero tre persone Forse verrebbe Lexus Lexus, tu ci vieni? Se facciamo qualcosa Tu dove sei? Sei siciliano? No Tu sei meno una persona educata Sarai di Bergamo Di dove sei Lexus? Eh Lexus Di dove sei? Tu per resti? Io Alcos È molto carino Lexus è andato via No No, no Lexus c'è sempre Lexus non mi abbandona mai Lexus è sempre in chat con noi Vero Lexus? Sì Lexus Lexus è ancora qui Vero? Senza di lui la moderazione Non è più la stessa Lexus è qui Verrebbe solamente Vanessa La mia ex fidanzata E vai Secondo me verrebbe solamente Vanessa Ormai me lo ripeto ogni giorno Cosa? Io Alco Baccaratura a Venezia Me l'accollo Concedere sul tuo lavoro Che è meglio Scusami Elena Adesso ti farò veramente Una bella live Non vorrei che ti Che mi sgreda Grazie Snoop Ora farò una bella live Scusami Elena Scusami se stavo interfacciando Con degli esseri umani Che digitavano lettere Sulla mia chat di Twitch Ti chiedo scusa Se la cosa ti è aggrecato Del fastidio Proseguirò A giocare Come un autona A un Un Automa Sì Automa volevo dire Non autona Vabbè non mi prendete in giro Dai Dai ho sbagliato una lettera Le azzecco tutte giuste Non è che mi dite Bravo Paolo Stai parlando bene italiano Per voi è la normalità Che io parli bene italiano Allora perché Una parola sbagliata Non va bene Non può essere normalità Che società Che frustrante In cui viviamo Veramente E per voi Per andare avanti Un pezzo di Notorious Big Hypnotized Un po' come siete voi Dalle mie giocate Hypnotizzati Let's win this one Boys Give it all To win Give it all And have fun Dai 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 Con Yuriko quando vi vedete Ragazzi Con Yuriko non c'è veramente amore È solamente Sesso E Andiamo Qua Ok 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 Non c'è nessuno Ok Keep moving Keep moving Abbiamo Small Dei campioni che fanno Meno danno del gioco Ma non ci interessa Andiamo all'esplorazione Vediamo dove troviamo Un gara in cui Toplane c'è Non c'è E andiamo nell'ultima parte Della link face Da controllare Proprio questo C'è spuglietto Non c'è nessuno Qui dentro Allora Recolliamo Veloci Scattanti Come una lepre Di notte Quando passa Una macchina Casa non ha recollato Casa scrive stay Io ti invito a recollare Perché Abbiamo una link face Da fare Stai I'm not going bot Precisely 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 Non morirà Non morirà Non morirà Sicuramente non muore Meno male Ma poi Tu fai il dp Vai bot Cosa Cosa sto qua Ma poi senza Il minimo di preavviso Di organizzazione Questo qui È È Quello che guida L'autobus Ad un certo punto fa Oggi non guido Oggi faccio La settimana Di mistica E ora Siamo in tre A guidare Ma cosa Cazzo Succede E sta anche Funzionando Con i bambini Con uno al pedale Nessuno al pedale Oh volevo flasciare Ma probabilmente morivo Giusto Non rischiamo Ma Coco Abbiamo perso Tre plaque Questi sono 3000 gold Anche se abbiamo Preso questi Tre kill Loro sono messi Bene È tutta una Merda Prendiamo l'armatura Mi piacciamo molto Di questo partito È tutta una Merda Adesso Le torna bot Ma cosa è avvenuto Cosa abbiamo visto È tutto così Ambiguo Ragazzi Che succede Parlatemi Vi prego Siete pazzi Ha preso l'aggro Ma addio Madonna Non è morto Cosa è questa partita Di Aureo Zoll È morto È morto Pure lui Vi è difficile Ma non impossibile Ma non impossibile Ho l'exflash Lui ha il face rush È una partita Silver 3 Ma siamo 5-0-0 Pensavate voi Eh Di vedere un gameplay Normale Tranquillo A matta 600 lp E invece no La samba Sesso è samba Sesso è samba Sesso è samba Sesso è samba Che hit eh Ah la musica italiana Oh è le merda Senti io faccio così Fake reset Into Grabsuccalista Classic polcano Andiamo via Tu non puoi ricordare lì Aspettiamo i tabi Sono 200 gold Anzi 300 gold E A breve abbiamo l'exflash C'hanno visto Quella ward Possibile E per possibile Nintendo probabile Ciao maolo Mi mandi un bacino È proprio lui Paul Fucking Cano Non ci credo che muore È impossibile Che muoia È una sburata atomica Gli vuole un bacino Yeah Ludovico Tieni Un bacino Siamo dei vabbili Abbiamo un pezzo di armatura Loro sono due a D Siamo in una posizione Però scomoda Perché questi ci possono Chiaramente Vincolare Cosa possiamo fare Lei muore Lei non muore Secondo me È di poco Non ho ragione Allora 1v1 Non vinco Ma nemmeno perdo Facciamo i minion Va Non ci facciamo Grabbare Bell'idea I minion Sanno la priorità Rispetto a fare Lo scemo con lui Una bella E Hop Un bella Steed Hop And we just Open I can play by Support So bald Quindi Questa È la prova Che quando Mi flammano Mi flammano Perché sono pelato Non perché Sono scarso Io a volte Ricevo del flame Che dico Minch ma io sto Gioando bene Mi flammano Perché sono pelato Ragazzi Io sono vittima Di body shaming Mi faccio il frozen Mi faccio il frozen Heart Giochiamo per il dragon Ha ragione Sì Ma Allora Ha ragione Ma l'essere pelato Non ha un'influenza Psicofisica Sul Performance A meno che tu Non me lo faccia notare Per farmi ci rimanere male A quel punto Di che c'è Un'influenza È meglio Bald Che Bad Better Bald Than Bad Umiliato Da me Ok Basta Hard Frick Che cazzo vuoi questo Allora io Non muoio Manco per sbagliare Sai cos'è Il mana barrier king Itabi è brutta Brutta storia Brutta storia Le ho fatti per te Ora mi farò anche il frozen Getting Carried And talking Wish I had your same ego Cringe lord Allora Giocao per Pam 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 Giocao per Mille Mario Will cry If he saw Your future Of his people Mamma mia Ma poi You Are Even Bad At Insulting Comunque se scarcio pure a insultare non è male Come insulti Io qui Ammazzo chiunque Fuoco Non muoio manco per sbagliare non è male Non muoio manco per sbagliare non è male C'è un buco Se se samba se samba se samba se samba se samba se samba Un bello frozen Grazie per il nudino che mi hai mandato Non ti ho mandato nessun nudino petauro Mi dici che muore Oddio quello era importante quel bar Era importante sì Fatto differenza tra la vita e la morte Smolder ci dirà addio Ci dirà addio anche Kalista 1v1 Kalista la uccidiamo E quando arriva il punto dove il support ammazza la dichiaria 1v1 Sai che gli avversari hanno dei problemi E' difficile grabbarla Ma l'abbiamo presa lo stesso Incredibile Ah per questo lui non andava a bot Perché c'ero io bot Avete capito? Incredibile Incredibile Fuori di testa ragazzi Sherlock ma perché sono dei pensieri così da sfigati Che il mio cervello non le riesce nemmeno Sono delle cattivarie così assurde Che il mio cervello non le può proprio Che il mio cervello non le può essere Che abilità ha premuto per essere Spiri Gonzales Con l'exos addosso Ah ha premuto l'opv poco prima dell'exos mi sa Quindi gli è durato pochissimo l'exos Credo sia questo il problema Vero? Confermate l'allergia? Te lo scammo quello Non te lo meriti Vieni da me Vieni da me Chi è il tuo papino Chi è il tuo papino? No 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 Chi è il tuo papino? Chi è il tuo papino? No no È un buco tanto Putta Il mio chihuahua Dieci anni e ti sei fatta in culare da lei Bastardo 1250 Basta va Guarda che tu muori Nooo Gran lavoro Questa muore Sessamba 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 Ha rage quittato il pazzo Se Dio vuole questi ff 15 Non ci va a fare mai A farmarli tutti La cosa figa era Se li farmavo tutti Ma non ho manco il mano Per l'oppio Vabbè dai Se non tutti Una buona parte Posso dire Tenza buona che è tutto meglio Ti concentri più su tutto Sì? Allora Abolita la musica da oggi Fanculo la musica Mettiamo White Noise di Fon Oddio Mi sono distratto Proprio rilassante Adesso capisco Nello taver C'è un buco? Flash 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 Quanto succedono Un allieo è stato salato. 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 Allieo è stato salato. Un allieo è stato salato. Un allieo è stato salato. Ma su Renda nono. Buongiorno ragazzi. Allora vi sta piacendo questo gameplay? Se vi sta piacendo scrivete in chat Lamborghini. Se non vi sta piacendo scrivete Ferrari. Oh no c'è Pike. Oh no. Allora è scorretto giocare. Ma lo faremo lo stesso. Uh che dodge mi ha tirato. Uh bel club. Perché non ci fermiamo e non ci accontentiamo delle piccole cose? Di un bel te caldo la sera con i biscottini. Con delle belle antistelle. E magari un filmettino con la nostra fidanzatina sotto le coperte. Che ci copre i piedini. Ci da un bacino sulla guancia. Ci dice ti amo. E poi eh. Perché non ci basta questo? Dobbiamo prendere un inibitore di merda eh. Giochiamo per la T2 botlane. Che sarebbe mettere il tè a scaldare. Gay ecco qui Lorexo. Questo che ho detto era da gay no? Non era da un ragazzo affettuoso. Era gay quello che ho detto io. No era gay. Bravo bravo. E anche se fosse gay che problema ci sarebbe? Stupido babbeo. Scemo. Babbo di Mink. Faccio come Fabri Fibre che insultava la pacca. Senza rimare nemmeno un po'. Allora vediamo un attimo eh. Quella non la difendiamo. Va bene. Lasciamo ai avversari. E smoldo il fanbac. E vivo. E vivo. Abbiamo vinto. Quattro zero diciotto. Questo è un po' di assist con questo rocket. Sembra proprio fosse Worf. Questo è almeno due che non avrei dovuto prendere credo. Se non tre. Oh no smolder. Piccolo cucciolo di Fabiano. Caruana. Chi è Fabiano Caruana? Vediamo la vostra cultura. Del mondo della MotoGP. Guarda sto bastardo che ci tiene a sto game di merda. Che è già perso. Manco le pesa quelle. La coglione. Ammazziamo uno. Appena sponato. Pike ci uccide. Pike fa le e poi ci grabba. Quando un uomo col fucile incontra un uomo con la pistola. L'uomo con la pistola è un uomo morto. Report support. Abbiamo ufficialmente il fallito più grande che abbiamo mai trovato. Simo. Sei d'accordo con me? È ufficialmente il più grande sfigato che io abbia mai conosciuto. E io gli darò un tilt proof. Ma una cosa del genere. Non l'ho mai vista. In tutta la mia vita. Chi mi ha onorato? Non lui. Io l'ho onorato a lui. Non ho mai visto una roba del genere in tutta la mia vita. Aggiungiamo uno subito ai miei amici. Andiamoci su Discord. Questo è peggio di blu. Ve lo ricordate blu quello che mi intrapa i game? Molto peggio. Ciao cazzone. Si è scritto. Goduo. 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 Shu. Venso. Pagano. Che rai. Ragamento. Che rai. Pagano. Esti sono stato rai. Oraılı. venue. Esti inatta i xivoci giusti. 160 attra. herano molissimo impatadle. regione e altra non? Esa scossa. E' peggia alla. Все sono stato r Mỹ.